Un saluto a tutti e benvenuti a questo ultimo webinar di questo anno, l'ultimo appuntamento del programma delle 4 stagioni. Abbiamo l'opportunità di ospitare uno studente, Matteo Pollis, che parlerà delle apnee ostruttive del sonno e del bruxismo del sonno. Questo è il terzo e ultimo appuntamento della stagione del bruxismo. Matteo presenterà materiale molto interessante sulla correlazione tra queste due condizioni. Il poligrafo ci mostra le attività fasiche perché abbiamo solamente un periodo breve di attività che durano meno di un secondo, ma un'altra situazione è quando abbiamo un'attività tonica, dove l'attività del massetere dura per minuti, da vari secondi a vari minuti. E in qualche modo proviamo a capire se questa differenza è anche importante per la correlazione con le apnee del sonno. E qualcosa di interessante sta comunque venendo fuori.